Ti guardo, ti guardo, ti guardo Dove, dov'è? Qua Rito, peridissima Ritato, ripiccato Ti guardo, Ronnie, ti guardo, c'è là È lì, è lì, sull'odd One shot Wow, che è una fatta, però Eh, ho guadito, guadito, guadito La seringa ha rifullato di vita, vediamo Mi spazio! Ma la seringa funziona come ai vecchi tempi, zio Ma che cosa sto vedendo? Quasi Ma che cosa sto vedendo?